Buongiorno Italia, oggi si parlerà di moto. Oh, sì, è arrivato che ti mette in basso i motori di passo fare. De moto, come mai singano de moto? C'è proprio tinta sto canale? Eh no, perché magari non tutti sanno, ma fin dalla notte dei tempi le passioni di Singano erano tre: le moto e l'informatica. Una di queste tre passioni se ne è col tempo andata via, è andata un po' a scemare. Per fortuna, insomma, è stata la moto. Ti dirò che non è stata neanche proprio un'idea tutta mia quella di parlare di moto, ma effettivamente da anni più tu mi avevano detto e risollecitato sto discorso della moto, di parlare delle mie moto, no? Della storia delle mie moto, esperienze eccetera eccetera. Ho detto beh, perché no? In fondo qualche fotografia ancora ce l'ho, video purtroppo all'epoca non avevo GoPro e quelle cose, hai capito, erano altri anni, però Shimano Taya. Ok, vediamo subito la prima. Sì, l'indiscutibilmente storica Aprilia RS 125. Correva l'anno 1998 circa e questo era l'ultimo modello a carburatori, tra l'altro. Questa bella signorina è stata portata a ben 40 cavalli, mi ricordo, gli davamo via i Monster, probabilmente quelli depotenziati. E in rotonda, testimone il mio amico Matteo, non c'era R1 Ducati 916 che teneva. La colorazione che tu vedi con le scritte a specchio era quella di Tetsuya Arada, che mi sa che poretto è anche morto, era un pilota giapponese dell'epoca, no? Che correva con l'Aprilia. E con questa moto ci ho fatto una delle esperienze più belle che mi porto dietro, ossia è stata quella di quando avevo compiuto i 16 anni, ho preso la moto, zainetto, e niente, tutta ovviamente senza autostrada. Mi sono arrivato fino in Francia, lì ho fatto il bagno a Monte Carlo, è stata una figata bellissima. Dopo non mi ricordo di preciso che paesini avevo visitato, perché anche lì all'epoca viaggiavo molto di pancia, ossia di istinto, no? Io prendevo e andavo, forse non sapevo neanche che volevo arrivare in Francia, cioè volevo andare verso di là, hai capito? E di là ci siamo andati alla grande. Di questa moto mi ricordo sempre, gli ho finito 3 pistoni di chilometri. Io credo che tutti i miei soldi, nonostante abbia lavorato veramente come un nero fino a quando avevo 15 anni, sono andati tutti in benzina. Benzina e viaggi, soprattutto benzina, più che altro benzina. Sì. Questa moto ci ho girato comunque spesso, volentieri, tutto Nord Italia. Qui siamo a un qualcosa di più grosso, un qualcosa di più blu. Esatto, hai indovinato, la prima R1 del 98, ossia quella bastarda a carburatori. In teoria cattivissima, come molti testimonieranno, però ti garantisco che c'è stato un qualcosa di molto più cattivo, ma lo vedremo dopo. Questa moto era presa in Toscana, nulla di particolare, era anche abbastanza originale, voglio dire, aveva solo lo scarico e mi pare i rapporti da aveva solo lo scarico alla fine, neanche i rapporti da ripresa, no, perché faceva i 3,13 e ancora ce n'era per andare su, quindi insomma di sicuro non aveva i rapporti da ripresa. Esatto, la particolarità purtroppo di questa moto è stato questo incidente. All'epoca mi raccontarono, finì in prima pagina, però non ho avuto l'occasione di approvvigionarmi del giornale. E lì niente, mi sono spaccato bacino, l'ossa delle gambe, un po' di cicatrici in giro dappertutto e chiaramente però la moto, però, nonostante possa sembrare non in gravissime condizioni, in realtà era tutto irrecuperabile. Il telaio dietro era tutto storto, i forcelloni, tutto quanto, perché diciamo ho preso una bella botta ai 140 all'ora su per una macchina che ha tagliato la strada. Quell'auto che è imprecata perché sta massa e che l'altro mi guarda. Allora, ho dato una calmata. Per assurdo, con questa moto ho fatto tutte le esperienze più spericolate che potessi mai fare. Per assurdo dico, perché insomma non puoi fare il Mona con R1 del 98, voglio dire, ci sono tante altre moto per fare il Mona. Però niente, anche lì era sempre in monoruota, credo che la ruota davanti era illibata, cioè cambiavi 3 copertoni dietro, quello davanti era ancora tutto col battistrada.
E poi niente, finì lì con quell'incidente. Alla fine, in ogni caso, essendo una moto abbastanza di nicchia, soprattutto all'epoca perlomeno, l'ho smontata completamente, ho venduto i pezzi e solo con i pezzi mi sono ripagato tutta la moto. Quindi alla fine non ci ho rimesso nulla, l'ho pagata tipo 4.000 e ho preso tipo 5.000 dei pezzi, quindi va bene così. Bravo, bravo, ci siamo capiti, esatto, sì, per darmi una calmata sono passato alla minimoto, anche se ti dirò, proporzionalmente parlando, guarda che era una gran bastardina questa qui, l'ho aspettata un sacco di mesi, è arrivata dal Giappone, e era una Blata Origami B1. Aveva 11 cavalli, 110 all'ora, misurati in parte a un'altra moto, voglio dire, quindi mi sono divertito un casino. Ci correvo molto in pista, a Jesolo in pista azzurra o in una pista gratuita che adesso non c'è più. Ho fatto anche il mio bel volo ai 70 all'ora in una curva, però insomma si era in pista e quindi non è successo niente, è normale, insomma, ecco. E guarda che era tanto figa con il suo bel filtrozzo dell'aria in vista, i freni a disco davanti e dietro. No, no, era veramente molto molto bella, molto molto bella. No, non sto scherzando, ho preso veramente un'altra R1 del 98. In questo caso, mamma mia, siamo in un autogrill in autostrada e tu vedi un po' di neve. In realtà, sì, quello era un po', era il ritorno, ma lì eravamo nella famosa tempestata di neve del 2005 che aveva il suo epicentro in Toscana. E la moto è stata presa proprio in Toscana. Praticamente nessuno voleva portarmi per questo discorso della neve, ne parlavano tutti i telegiornali, eccetera. E allora io, testa dura come sempre, mi sono preso un biglietto del treno sulla andata e sono andato lì. C'è stato un po' da penare anche per portarla via perché non si trovava la targa. Questa era una moto da pista, non era una moto da strada, quindi aveva sì i fanalini per fortuna, ma non aveva specchietti, non aveva frecce, non aveva proprio neanche l'attacco per le frecce, capito? E per gli specchietti sì, per le frecce no. Bellissima quella volta, a parte vabbè l'ho fatta quasi tutta in prima, un gelo che non ti dico, e sono arrivato al limite in un autogrill che mi si stava, come dire, assiderando un piede. Allora sono riuscito a mettere il cavalletto proprio all'ultimo e a scendere e poi andare nei bagni a asciugare i calzini e le scarpe, sai, nei cosi, negli asciugamani, quelli che vengono, ti buttano l'aria calda, no? Che bei ricordi. Beh, ma taglio tantissimo perché ovviamente non posso raccontarti tutte le malefatte e tutti i ricordi di tutte le moto che ho preso, cioè andremo avanti 50 giorni di video. La moto, come puoi vedere, aveva di tutto: carburatori Kane da Superbike, filtro, scarico completo, di tutto e di più, ammortizzatori VP davanti, dietro, freni a disco della Breaking, pastiglie in ceramica, c'aveva il male, tutta in ergal e carrozzeria artigianale in vetroresina, e qualcuno può notare i cerchi color carbonio. È stata preparata completamente da ripresa, perché io non sono uno che ama le grandi velocità, ma mi piace tanto correre, o almeno mi piaceva tanto correre all'epoca. Io avevo o il tranquillo o il completamente spalancato, non esisteva la via di mezzo, non è mai esistita. E con questa moto credo non arrivasse neanche ai 260, cioè velocità zero, però si alzava in quarta come ridere, hai capito? Come è andata a finire? Ma alla fine, diciamo, la tipa con la quale stavo in quel periodo non voleva mai venire via in moto, era anche gelosa se andavo via con mia cugina o con gli amici in moto, e allora niente, la moto è rimasta lì ferma. Mi bruciava tantissimo dover pagare 260.000 lire o c'era già l'euro, oddio non mi ricordo, di bollo, anzi no, sì, mi sa che era su 260 euro di bollo, perché è un euro zero, hai capito?
e allora niente, ho dovuto venderla. Ci ho guadagnato anche lì perché comunque la moto l'ho venduta allo stesso prezzo con il quale la pagai all'epoca, 4.500. In più avevo su un casino di ricambi, quindi al tre codoni, alle carene originali, fari originali, tutta la roba originale, eccetera, eccetera. Quindi insomma mi è andata bene. Ciao amore! Ciao Balagnolo, guarda come il sole di notte. Devi andare a fare un safari, amore? Sì. Sì? Chi prendi? Eh? Le tigrotte? Sì. Me le incapretto tutte. Oh, sì, è arrivato che ti mette il massimo dove li posso fare. Come mai dirai questa moto da cross? Allora, questa qui non è proprio una moto da cross, è più un enduro, è un Husqvarna TE 610, è un cancaro da moto. Una moto che se esistesse ancora in commercio la sconsiglierei a chiunque. Era un 600 di cilindrata monocilindrico, non ti dico per accenderla, ma soprattutto per accenderla dopo che lei era entrata bene in temperatura, quindi non so, andavi a farti un giretto in montagna o comunque in giro, dovevi fermarti al distributore e ciao, lì c'era veramente da piangere, ma da piangere per riaccenderla, cioè eri capace di stare lì anche 3/4 d'ora a provare. Provo a immaginare in piena estate sotto il sole. Era sempre stato il mio sogno una moto da fuoristrada, perché io sognavo di fare tutti i tipi di salti, le cose, arrampicarsi eccetera. Poi ho visto che io sono più un tipo da strada, io ho bisogno del grip per terra, proprio non riuscivo a guidare ste moto, mi cagavo addosso, hai capito? A parte che dopo vabbè, già da inesperto magari ho stracciato un attimo la situazione. Una volta sono andato su un fiume in secca e l'ero rimasto mezzo infossato, ero anche da solo tazzi che sono riuscito a venire su. Un'altra volta sono andato in montagna, c'era tipo un dirupo giù, ho detto dai che vado giù e mi sono buttato giù per il dirupo, porca troia. Ma non è quello, il fatto è che dopo non riuscivo più a ritornare su, c'era l'erba bagnata e tutto quanto e la moto sgommava, insomma alla fine dai, preso la rincorsa e tutto quanto, studiando un po' ce l'ho fatta, però anche lì porca miseria. Cosa mi mangi, Molly? Mi ero già stancato delle moto, molto probabilmente, però ho voluto chiudere in bellezza e ho voluto chiudere in bellezza con tac, esattamente, con la bellissima, brutale 910 della MV Augusta, strapreparata anche questa, centralina, scarico completo, filtro, di tutto e di più aveva. Non so quanti cacchio di cavalli aveva, ma so quant'era cattiva. So che era impossibile impennare perché proprio tirava delle sberle, cioè mentre l'R1 ti mettevi agli 80, 120 e la tiravi su così, questa proprio ti arrivavano delle sberle che tu avevi paura di andare indietro, c'era troppo veloce, troppo reattiva e così niente, non me la sono goduta mica proprio tanto. Ti dirò, i giri in montagna ti spaccavano le braccia, ti spaccavano la schiena, mollavi un attimo la frizione, era tutto un sculettare, no, non faceva per me. La ciliegina nella torta mi fu messa da degli amici che mi portarono in questa, vedi, questa sorta di salita che era, non mi ricordo il nome, comunque era una strada nelle colline di Vicenza che era attaccata alla strada delle 52 gallerie lì. Praticamente quasi eravamo in vetta, ma per arrivarci c'era una strada strettissima di sassi con sti cacchio di tornanti, ok, ripidissima, senza guardrail e con un burrone di 1 chilometro e passa, cioè, non ti dico la tachicardia, c'era gente che veniva su con le ciaspole e noi deficienti con le moto da strada. In ogni caso, se Singano è ancora qui a raccontarti le singanate è perché queste moto non ci sono più, altrimenti non saremo qui a raccontarcela.
Penso anche a me. Vabbè, ho il boio fino a luglio 2017. Allora dai, da con le marzo. Vuoi c'è il camper? Con le marzo. Mi costa tanto mango. E vai dappertutto. Ah, beh, E dorme là. guarda che fai ruolo di lavoro qui in moto. No, dopo fai fare una girata. Ciao! Eccolo. Vai Figari!